Ritorno della classica traversata dall'Alpe d'Evero all'Alpe Veglia, una splendida camminata ad alta quota in un ambiente spettacolare. Dopo la prima salita dalla piana di Devero, abbiamo raggiunto lo splendido altopiano dell'Alpe Buscagna. E il caldo comincia a farsi sentire. Sopra di noi svettano le dentate e scintillanti vette attorno al Cervandone. Ormai siamo in vista della Scatta d'Oronia, il punto più alto che dovremo valicare prima di scendere verso l'Alpe Veglia. È un paesaggio fantastico. Ed eccoci arrivati alla Bocchetta d'Oronia,
il punto più alto della traversata. Di fronte abbiamo il Cistella, mentre sotto di noi si apre la Val Bondolero. E sull'altro versante della bocchetta ecco apparire il leone. Ci lasciamo così alle spalle la zona dell'Alpe d'Evero dominata sullo sfondo dalla Punta d'Arbola, mentre più in basso si scorge ancora il lago di Codelago. Al passo di Valtendra ci fermiamo per la pausa pranzo, prima di iniziare la discesa verso l'Alpe Veglia. Ed eccoci arrivati in Alpe Veglia dopo una lunga e splendida traversata. Ultima sosta al rifugio Città di Arona, prima dell'ultima discesa fino a San Domenico.